Molti di voi probabilmente già sapranno a cosa servono i controlli di bassi, medi e alti nello stereo della vostra macchina. In pochi però sanno cosa effettivamente fanno questi controlli e come funzionano equalizzatori un po' più avanzati. E oggi andremo a scoprire proprio come usare e a cosa servono tutti i parametri disponibili nei vari equalizzatori dei Fractal. Innanzitutto partiamo dal dire che esistono tanti tipi di equalizzatori. Abbiamo ad esempio quello grafico, quello parametrico, poi ci sono quelli a fase minima o a fase lineare, ad esempio quello che ho menzionato prima, cioè il classico bassi, medi e alti che troviamo negli amplificatori o nei sistemi hi-fi, si può classificare come un equalizzatore grafico a 3 bande, o in alcuni casi semi-parametrico, però andiamo a vedere cosa significano tutte queste cose e soprattutto a capire come è fatto un equalizzatore, cioè da cosa è costituito. Infatti l'elemento principale di ognuno di questi controlli è quello che si chiama filtro, e anche di questo ne esistono diversi tipi. Abbiamo il filtro passa alto o passa basso, abbiamo il filtro a campana, il filtro a scaffale e così via. Adesso andremo a vedere come si differenziano questi vari tipi. Non vi tedierò sulla spiegazione tecnica di come si ottengono questi filtri, di come si costruiscono, perché il discorso sarebbe un po' troppo complicato, e comunque se volete approfondire già c'è un video nel quale il grande Dan Worrell lo spiega meglio di quanto io potrei mai fare. Quindi se volete vi lascio il link in descrizione. Detto questo, andiamo a vedere i blocchi di Fractal e cercare di capire meglio appunto come funzionano questi equalizzatori e questi filtri. E per farlo andiamo a vedere innanzitutto il blocco filter, appunto. Quando lo caricate, il primo tipo che viene selezionato è null. In realtà questo null appunto è come se il filtro fosse spento, cioè i controlli in questo caso non fanno assolutamente niente. Da qui però possiamo andare a selezionare i tipi di filtri. Vedete che il primo tipo è un filtro all pass. In realtà questo non modifica lo spettro di frequenze, cioè l'equalizzazione vera e propria, ma altera soltanto la fase del segnale. E questo filtro all pass in realtà è proprio il tassello base con cui sono costruiti tutti gli altri filtri. Infatti molto spesso i vari filtri passa alto, passa banda e così via sono costituiti da un insieme di filtri all pass. Quindi passiamo al filtro high pass, ovvero filtro passa alto. E come potete intuire dalla forma che vedete qua, già si capisce perché si chiama così. Infatti questo tipo di filtro va a tagliare qualsiasi frequenza che si trova al di sotto della frequenza di taglio, che sarebbe appunto questa, 1000 Hz in questo caso. Infatti se vedete 1000 Hz all'incirca sono qua, tutto quello che c'è sotto viene tagliato in modo abbastanza netto. Però come vedete anche un po' sopra questi 1000 Hz il segnale in realtà viene tagliato. Questo perché la frequenza di taglio rappresenta il punto in cui si raggiungono meno 3 decibel. Sotto questo punto le frequenze non vengono tagliate di netto, ma continueranno a scendere di volume con un andamento definito slope che è dettato dall'ordine del filtro. In questo caso nel blocco filter possiamo scegliere tra secondo e quarto ordine. Secondo ordine sta per 6 decibel per ottava, quindi significa che ogni volta che dimezziamo la frequenza, sostanzialmente quella è un'ottava, il nostro segnale verrà attenuato di 6 decibel rispetto all'ottava superiore, appunto. Quindi se a 1000 Hz siamo a meno 3 decibel, a 500 Hz saremo a meno 9, a 250 saremo a meno 15 e così via. Quarto ordine invece significa 12 decibel per ottava, e quindi anche in questo caso a 1000 Hz saremo a meno 3, ma a 500 Hz saremo già a meno 15 e a 250 saremo a meno 27 decibel. Appunto l'ordine stabilisce quanto è aggressivo questo filtro. Ma c'è un però, infatti più è alto lo slope, cioè più è pendente il filtro, maggiore sarà l'alterazione di fase applicata al segnale. E se nel nostro ambito comunque in genere questo non crea problemi, per chi invece combina segnali magari uno filtrato e l'altro no, potrebbe comportare qualche problema quando si usano segnali in parallelo, oppure quando si sta mixando una canzone e ci sono vari strumenti che si combinano sullo stesso range di frequenze.
comunque in ambito chitarristico in genere questo non è un problema, almeno finché manteniamo una singola linea di segnale. Un altro parametro importante di un filtro è il cosiddetto Q, che sta per Quality Factor. Questo in sostanza stabilisce quanto bene si comporta il filtro, quanto è perfetto, diciamo così, e in genere appunto stabilisce quanto è risonante questo filtro. Infatti, diciamo, il valore di default di 0.707 è quello che lo rende per così dire perfetto, cioè che alla frequenza di taglio abbiamo esattamente meno 3 decibel. Nel momento in cui lo alziamo vedete che invece si aggiunge questo picco proprio alla frequenza di taglio, e questa è appunto una risonanza. Chi magari è familiare con i synth già conosce benissimo questo parametro, perché è quello che nei synth va a creare proprio quell'effetto swish quando si va a modificare la frequenza di taglio nei Moog ad esempio. Vi faccio sentire cosa intendo per farvelo capire meglio. Come sentite, quando vado ad aumentare questo parametro Q si sente questa frequenza enfatizzata che appunto ci fa percepire questa risonanza. E quello che avete sentito era ottenuto però con il complementare del filtro passa alto, ovvero il filtro passa basso, che fa esattamente l'opposto, cioè taglia tutte le frequenze sopra la frequenza di taglio questa volta. Come potete vedere benissimo dal grafico, valgono le stesse cose dette per il filtro passa basso. Un altro tipo di filtro molto simile come concetto è il filtro invece shelf, ovvero a scaffale. Infatti, come vedete, anche questo va a tagliare tutte le frequenze sotto i 1000 Hz, ma lo fa in modo diverso, cioè non seguendo un andamento, uno slope come prima, ma semplicemente creando questo scalino. E questa volta a stabilire appunto di quanto vengono attenuate le frequenze sotto la frequenza di taglio è il parametro del gain. Infatti da qua decidiamo la differenza che c'è tra questo livello e questo. E come potete intuire anche a livello sonoro ci sarà una bella differenza tra i due filtri. Infatti se col filtro passa alto tutte le frequenze venivano attenuate e quindi quelle più basse praticamente scomparivano, in questo caso invece vengono attenuate tutte allo stesso modo, quindi anche fino a 20 Hz le frequenze saranno presenti, soltanto leggermente più attenuate, ovvero di quanto scegliamo di attenuarle appunto attraverso il parametro del gain. E questo è il filtro che di solito troviamo negli equalizzatori a 3 bande dei nostri sistemi hi-fi o amplificatori. C'è da dire però che se sono dei sistemi analogici e specialmente degli equalizzatori passivi, la risposta del filtro non sarà perfetta come quella che vediamo in questo caso. Infatti spesso negli equalizzatori passivi ci sono diverse bande che interagiscono tra di loro e quindi appunto quando andiamo a modificare i bassi in realtà stiamo modificando anche come si comportano medi e alti. Comunque lì il discorso diventa un po' complicato. E poi per quanto riguarda gli amplificatori, comunque questi aspetti sono modellati perfettamente nei modelli di amplificatori del Fractal, appunto. E tornando agli equalizzatori a 3 bande, appunto, oltre al low shelf, che solitamente è nei bassi, troviamo anche l'high shelf, cioè quello che fa l'esatto opposto anche qui, cioè va a tagliare o a boostare tutte le frequenze sopra la frequenza di taglio questa volta, sempre con lo stesso meccanismo visto prima. Il filtro che invece solitamente troviamo nella manopola dei medi è un filtro di tipo peaking o bell o a campana, che sarebbe quello che fa questa cosa qua, appunto va a creare una campana, cioè a boostare una singola frequenza o a tagliarla sempre in base a come impostiamo il gain, e in questo caso il Q non va a creare una risonanza vera e propria come negli altri filtri, ma semplicemente setta l'ampiezza di questo filtro. Infatti se alziamo Q vedete che il range di frequenze che viene boostato si stringe, se invece lo abbassiamo si allarga. Poi un equalizzatore viene definito parametrico quando permette di variare la frequenza su cui agisce il filtro, come in questo caso in cui appunto possiamo andare a cambiare la frequenza centrale di questo filtro Bell.
E infatti vedete che nel blocco P e Q, che sta per EQ parametrico, troviamo esattamente gli stessi controlli che abbiamo visto, cioè frequenza, gain, il tipo che nelle bande centrali può essere appunto peaking o shelving, mentre nelle bande laterali, cioè nella prima e nell'ultima, può essere anche blocking, che sarebbe appunto filtro passa alto in questo caso per la banda 1 e filtro passa basso per la banda 5. E ovviamente nel P e Q possiamo combinare diversi di questi filtri, appunto ne abbiamo 5 per ogni equalizzatore. E in questo modo possiamo andare a creare delle curve più complesse, ad esempio andare a boostare 400 Hz, andare a tagliare i 2000, possiamo andare a boostare o attenuare le alte con un filtro a scaffale e così via. Insomma, possiamo gestircela come vogliamo. Questi diciamo erano i tipi di filtri più comuni che si trovano appunto negli equalizzatori, ma in realtà ne esistono tanti altri tipi. Ad esempio abbiamo il notch filter, cioè quello che va a creare proprio un buco nello spettro di frequenze. Qua il grafico in realtà non rappresenta fino in fondo, infatti non si vede, comunque sappiate che c'è una singola frequenza che va completamente a zero, cioè non c'è alcun segnale in quella frequenza. Diciamo come che un getto è simile al filtro a campana, con la differenza però che appunto qua abbiamo la frequenza centrale a meno infinito. E sempre con la Q possiamo andare a stabilire l'ampiezza di questo filtro e quindi quanto vengono attenuate le frequenze vicine a quella tagliata. Poi abbiamo il filtro band pass, che praticamente sarebbe la combinazione di un filtro passa alto e passa basso, e quindi in sostanza andiamo a scegliere appunto la banda passante, da qui il nome, dove sarà centrata sempre attraverso il parametro della frequenza. La pendenza dei filtri passa alto e passa basso la scegliamo sempre tramite l'ordine, infatti vedete che settandolo su quarto ordine diventano più ripidi e quindi la banda sarà più stretta. E poi sempre tramite il parametro Q possiamo scegliere quanto stringere o allargare questo filtro. Infine troviamo poi il tilt EQ. Questo tipo di equalizzatore praticamente semplicemente inclina la risposta in frequenza del filtro. Per farvi capire meglio ve lo faccio vedere. Infatti vedete che appena aumento il gain, le alte vengono boostate e le basse vengono tagliate. Anche questo in realtà è una combinazione di due filtri, ovvero un filtro a scaffale basso e uno alto, che vengono appunto attivati in maniera contraria, diciamo così. In questo caso il parametro Q non fa niente perché ha una Q fissa questo tipo di filtro, almeno su Fractal. Adesso che abbiamo visto un po' tutti i tipi di filtro, vi faccio sentire un po' come suonano tutti, e lo farò usando un rumore rosa, che è diciamo un tipo di rumore che fa percepire all'incirca tutte le stesse frequenze allo stesso livello, così ci rendiamo conto appunto di come viene alterato il suono. Cominciamo col filtro passa alto. Passiamo a quello passa basso. Poi abbiamo il bandpass. Poi il low shelf, vi faccio sentire anche la differenza col filtro passa alto, per farvi capire appunto in che modo differiscono questi due filtri.
Facciamo la stessa cosa col filtro passa alto e il filtro alto a scaffale. Andiamo a sentire anche il notch come si comporta. E infine il tilt EQ. Adesso che abbiamo ben chiaro come funzionano i filtri e quali tipi esistono, possiamo andare a vedere invece gli equalizzatori grafici, che sono forse quelli più intuitivi da utilizzare. Anche questi a volte li troviamo nei sistemi hi-fi o nei mixer, però magari hanno qualche limite in più rispetto a quelli parametrici. Il vantaggio è che abbiamo già un range di frequenze che copre un po' tutto lo spettro e quindi troviamo vari slider fissati a diverse frequenze che in genere vanno di ottava in ottava o comunque giù di lì. Il limite però è che ovviamente non possiamo andare ad intervenire su specifiche frequenze, ad esempio qua abbiamo soltanto 1K, 2K, se vogliamo boostare 1K e mezzo non possiamo farlo sostanzialmente, cioè dobbiamo andare a boostare un po' di 1K e un po' di 2K, ma capite che non è una cosa ben precisa. Poi non possiamo neanche cambiare tipo di filtro, infatti solitamente in questi equalizzatori grafici le bande esterne, quindi 31 Hz in questo caso e 16 kHz, sono in genere dei filtri a scaffale, mentre tutte le altre sono dei tipi a campana, quindi di tipo peaking, e quindi se vogliamo ottenere qualcosa di simile ad un filtro a scaffale dovremo fare una cosa del genere, cioè andare a tagliare tutte le frequenze sopra una certa frequenza allo stesso modo. Il problema però è che appunto essendo questi tre di tipo a campana e l'ultimo di tipo shelving, la risposta in frequenza sopra 1 kHz non sarà piatta come succede con un filtro a scaffale, ma dipenderà dall'AQ, dalla risonanza di ognuno di questi filtri. E spesso fra una frequenza e l'altra si vede che appunto vanno a creare dei piccoli buchi o dei piccoli boost a seconda di come sono settati, proprio perché la risonanza di ognuno di questi filtri non può essere mai matchata alla perfezione con quello adiacente. Volendo possiamo andare a variare l'AQ di tutti i filtri allo stesso modo qua sul fractal. Possiamo anche scegliere se il tipo di equalizzatore ha un AQ variabile o un AQ costante. In sostanza quelli a Q costante appunto hanno il problema di cui dicevo poco fa, quelli a Q variabile invece ce l'hanno un po' attenuato perché la formula usata per ognuno di questi filtri tiene conto del settaggio del filtro adiacente, ma comunque non sarà mai una risposta perfetta, come in questo caso perfettamente piatta, perché restano comunque 4 filtri separati e sommati che comunque vanno ad alterare la fase anche in modo pesante. Oltre a questo, da questo selettore possiamo anche scegliere quante bande deve avere il nostro equalizzatore grafico. Infatti vediamo che abbiamo 3 bande, 4 bande, 5, 7, 8 e così via, ma anche il tipo di equalizzatore. Infatti vedete ad esempio abbiamo console a 3 bande e questo va a replicare in sostanza la risposta che troviamo solitamente nelle console analogico. Non si sa di preciso quale in questo caso, però solitamente questi tipi di equalizzatori appunto non sono perfetti come degli equalizzatori digitali, ma hanno delle caratteristiche ben precise che a volte magari li rendono anche più musicali rispetto a quelli digitali.
Un'altra cosa che cambia tra questo tipo di equalizzatori ispirati al mondo analogico e quelli prettamente digitali è anche la risposta di fase. Solitamente nelle macchine pensate per un uso dal vivo, come appunto i modeler o anche i mixer, gli equalizzatori sono tutti a fase minima, che è appunto, diciamo, l'alterazione naturale di fase che avviene quando si applica uno di questi filtri, ed è quella che sostanzialmente consente di avere la minor latenza, cioè nella maggior parte dei casi è praticamente nulla con i filtri a fase minima. Negli ultimi anni però si sono diffusi, specialmente in ambito di studi di registrazione e quindi di DAW e di home recording, anche gli equalizzatori a fase lineari. Questi equalizzatori vanno appunto a modificare lo spettro di frequenza, però senza alterare la fase del segnale, il che ha alcuni vantaggi, come ad esempio risolvere i problemi che abbiamo citato prima quando si va ad usare un equalizzatore in parallelo, ad esempio su due segnali identici, oppure quando si sta lavorando ad un mix e sono presenti diversi strumenti sullo stesso range di frequenza e si vuole alterare il suono senza alterare il rapporto di fase che c'è fra di questi. Questi però hanno due grossi svantaggi che non consentono di usarli dal vivo fondamentalmente. Uno è quello più grosso, è la latenza, l'altro invece è uno svantaggio presente sia per l'uso dal vivo che per l'uso in studio, ed è quello di creare alcuni artefatti sul suono. Infatti alcuni tipi di filtri, come ad esempio il low cut o high cut, vanno a creare dei fenomeni come il pre-ringing oppure lo smussamento dei transienti, quindi diciamo vanno un po' a rovinare il suono, anche se consentono di conservare la fase originale. Comunque, tornando al Fractal, come dicevamo, questo tipo di equalizzatore ispirato alla console appunto ha i difetti tipici nella risposta in frequenza degli equalizzatori che troviamo solitamente nei mixer, nelle console da studio, e anche la fase non è esattamente minima, ma è tipica degli equalizzatori analogici, che comunque come alterazione di fase è molto simile alla fase minima, non perfettamente uguali, ma ci si avvicina, quindi la differenza non è grossissima. Troviamo il 3 bande passivo, che come dicevamo è quel tipo in cui la risposta di un filtro viene influenzata anche da come sono settati gli altri controlli praticamente. Quindi magari quando andiamo a boostare i bassi vediamo che vengono anche leggermente tagliati le medie, insomma succedono cose di questo tipo. E in sostanza poi abbiamo i tipi che abbiamo già citato un po' per tutti i numeri di banda varie, con l'eccezione magari di questo 4 bande, che è quello fondamentalmente relativo ad un modello di amplificatore specifico, cioè JM Pre 1. Adesso non mi ricordo a quale modello corrisponda nel mondo reale, comunque sicuramente è un Marshall e chi lo usa saprà di quale sto parlando. E la stessa cosa per il 5 bande Mark, sarebbe appunto l'equalizzatore che troviamo tipicamente nei Mesa, con la differenza però che rispetto a quello vero, in questo caso il valore che vediamo riportato qua sopra ad ogni banda corrisponde effettivamente ai decibel, mentre negli amplificatori veri l'andamento dello slider non è così lineare rispetto ai decibel, e quindi di fatto i settaggi che vediamo qua non corrispondono a quelli dell'amp vero, perché se lo settiamo così, che sarebbe circa meno 9 decibel, lì invece il livello effettivo probabilmente corrisponderà a meno 5, meno 6, insomma a questo andamento meno lineare. Diciamo la maggior parte del boost o del taglio avviene nell'ultimo pezzettino del range dello slider. Inoltre poi vari tipi di filtri e di equalizzatori li troviamo in tantissimi blocchi per quanto riguarda il Fractal, e a proposito di questo adesso andiamo a vedere anche come usare effettivamente questi equalizzatori e questi filtri, cosa si fa solitamente con questa roba. Il primo tipo di equalizzatore che solitamente andiamo a usare quando stiamo creando un preset è quello dell'amp appunto, e questo, come già detto, rappresenta un equalizzatore passivo nella maggior parte dei casi almeno, e quindi ogni amplificatore in sostanza ha la sua particolare risposta in frequenza dettata appunto da questi controlli. Diciamo, non starò a spiegare come funziona ognuno di questi, già ho fatto comunque un bel riassunto nel video dedicato al blocco amp, ve lo lascio qua in alto a destra se volete vederlo.
Poi dopo di questo, solitamente, se usiamo l'EIR almeno, possiamo andare ad applicare dei filtri passa alto e passa basso nel blocco cab. Vedete che qui, oltre alla frequenza di taglio, vi consente di scegliere lo slope, quindi la pendenza. In questo caso non tramite l'ordine del filtro come visto nel blocco filter, ma potendo selezionare proprio i decibel per ottava, e quindi troviamo appunto 6 decibel per ottava, 12, 18 e 24. Questi sono i valori che uso io solitamente con le IR che uso io. Ovviamente poi ogni tipo di suono e ogni R richiederà dei tagli diversi. Potete anche decidere invece di lasciarli disattivati, quindi settandoli rispettivamente alla minima e alla massima frequenza, e lasciare fare il fonico se suonate a palco con un fonico, appunto. In genere però, almeno secondo me, è meglio avere già dei tagli applicati, perché tanto diciamo che per la chitarra elettrica certe frequenze fondamentalmente non servono e anzi danno fastidio agli altri strumenti. Andandolo a tagliare si semplifica la vita di chi fa il mix. Per quanto riguarda il filtro taglia basso o passa alto, che dir si voglia, solitamente si imposta diciamo tra 70-80 e anche fino a 150-200 Hz a secondo delle esigenze. Si applica questo filtro per evitare di andare a pestare i piedi al basso, perché in genere appunto le frequenze sotto i 100 Hz vengono riservate al basso e alla cassa della batteria, quindi è inutile andare ad occupare quello spettro di frequenze perché solitamente si creano solo problemi, a meno che ovviamente non suonate in una band in cui non c'è un bassista, magari è solo un trio composto da batterista, chitarrista e cantante. Ce ne sono che effettivamente band composte in questo modo, allora in quel caso sì, potete anche lasciarlo disattivato perché appunto non c'è un altro strumento che compete su quelle frequenze. Però nella maggior parte dei casi non è così, e quindi appunto conviene lasciare un po' di spazio sulle basse frequenze, che spesso anche sono quelle più problematiche, a quegli strumenti che appunto sono fatti per occuparle. Tra l'altro poi comunque tagliando quelle frequenze, quando si ascolta la band in generale nel mix, vedrete che non si percepisce in fondo questa mancanza di basse sulla chitarra, perché appunto vengono riempite da basso e cassa. E anche ascoltando in solo in realtà sì, sentiremo mancare proprio le frequenze più basse, ma come sentirete il suono non perde granché fondamentalmente. Vi faccio sentire qualcosa così ve ne rendete conto anche voi. Come sentite la differenza è davvero minima, cioè si perde soltanto quella percussività sulle basse, ma come detto appunto in un mix quello non serve assolutamente, quindi potete tagliarle tranquillamente, anche se suono note singole come un Mi basso. Sentite appunto che la fondamentale la sentite comunque, quindi se si sente quella poi non c'è alcun problema assolutamente. Stessa cosa vale per le alte frequenze. Perché si tagliano? Perché fondamentalmente un cono per chitarra già di suo taglia in genere tutte le frequenze sopra i 5000 Hz, però usando delle IR che solitamente sono create con un microfono piazzato davanti alla cassa a pochi centimetri, succede che si enfatizzano sia le basse frequenze ma anche le alte, e soprattutto queste poi quando si suona ad alto volume tramite un impianto PA risultano molto fastidiose se non vengono tagliate, o comunque se non viene usato un IR già abbastanza scuro di suo. Diciamo che appunto tutte le frequenze sopra i 5000-6000 Hz fondamentalmente sono soltanto rumore per quanto riguarda la chitarra elettrica, cioè vengono percepiti appunto soltanto come un fizz, una distorsione sulle alte frequenze, che non fa altro che andare a dare fastidio a quegli strumenti che si trovano in quelle frequenze, che hanno la fondamentale in quelle frequenze, come ad esempio i piatti della batteria oppure anche la voce. Sentiamo anche in questo caso infatti che andando a tagliare non si perde chissà che.
Come sentite, una differenza più sostanziosa, cioè un suono più cupo, si comincia a sentire solo quando scendiamo sotto i 5000 Hz. Sopra quella frequenza la differenza è minima, proprio perché andiamo a tagliare soltanto frequenze fastidiose che non apportano quasi nulla al timbro dello strumento. Una volta fatto questo, poi con un blocco P&Q o G&Q possiamo andare a fare qualche aggiustamento al timbro dell'amplificatore, fondamentalmente. Ad esempio, se sentiamo che ci sono delle frequenze fastidiose, delle risonanze, possiamo andare ad applicare un filtro peaking con magari una Q abbastanza alta per andare a creare un piccolo buco nello spettro di frequenza che andrà appunto ad attenuare quelle frequenze fastidiose. Si usa anche un metodo per trovare queste frequenze fastidiose, ovvero quello di creare un boost così e spostarsi lentamente nello spettro di frequenze per andare a trovare appunto queste risonanze. Questa cosa però spesso si eccede nel farla, nel senso che comunque se andiamo a creare un boost del genere, qualsiasi frequenza risulterà fastidiosa in realtà. Questo metodo bisogna usarlo piuttosto per andare a correggere una cosa che già si sente senza nessun boost applicato, cioè se ci rendiamo conto che sentiamo qualcosa che ci dà fastidio in quel suono, una frequenza che ci fischia nelle orecchie, allora possiamo andare a trovarla con questo metodo, perché appunto enfatizzerà quella frequenza nel momento in cui ci cadiamo sopra col filtro. Se invece non sentiamo problemi di base, allora meglio non fare niente, perché abusando di questo metodo rischiamo di andare a creare tanti buchi nello spettro di frequenza che fondamentalmente rovineranno il nostro suono anziché migliorarlo. Insomma, è un metodo da usare con cautela. Oltre a questo, comunque, possiamo anche fare un taglio o un boost largo su un range di frequenze per, ad esempio, appunto enfatizzare le medio-basse se sentiamo che il nostro suono è un po' troppo scarno e possiamo renderlo più corposo, o viceversa se sentiamo che è un po' fangoso. Generalmente possiamo andare a tagliare intorno ai 200-300 Hz per togliere quelle frequenze appunto che lo rendono iscatolato. Invece solitamente per bucare un mix si usa invece boostare le frequenze tra 1 e 4 kHz, a seconda sempre del tipo di suono che abbiamo in testa, ovviamente. Quelle frequenze sono quelle a cui il nostro orecchio è più sensibile e di conseguenza, se ad esempio vogliamo far uscire meglio il nostro solo dal mix, possiamo attivare appunto un P&Q con un boost su 1000 o 2000 Hz e automaticamente senza aumentare il volume, se non su quelle frequenze, le orecchie di chi ascolta percepiranno meglio quel suono, quel lead, e di conseguenza appunto bucheremo meglio il mix. Faccio sentire un esempio per farvi capire meglio la differenza. Come sentite il suono diventa leggermente più nasale, ma è proprio quello che fa percepire meglio al nostro orecchio. Immaginate insomma che questo suono sia inserito in un mix molto affollato, quindi magari con altre chitarre ritmiche, magari una tastiera, la voce che canta sopra. Quindi diciamo questo suono così nasale in realtà riesce a sovrastare tutto il resto, proprio perché si trova nel range di frequenze in cui il nostro orecchio è più sensibile, che è proprio il range di frequenze in cui risiede anche la voce umana, e quindi siamo fatti per sentire quelle frequenze più delle altre. Un'altra cosa fondamentale da capire è che l'equalizzatore ha degli scopi diversi in base a dove è messo in catena.
Infatti, se quanto detto fino ad ora è valido quando mettiamo l'equalizzatore dopo le distorsioni, se invece lo mettiamo prima, l'equalizzatore fondamentalmente servirà per andare a stabilire la quantità di distorsione che è presente su ogni banda di frequenza. Ad esempio, una cosa che si usa molto spesso, soprattutto su chitarre ritmiche con suoni high gain moderni, è quello di andare a tagliare le basse prima della distorsione. E questo in pratica fa sì che la distorsione sulle basse appunto si riduca, di conseguenza quelle note saranno meno ingolfate e più secche, più tight, come si dice in inglese, il che è una cosa molto utile quando appunto si fanno delle ritmiche metal piene di palm mute e con una plettrata molto veloce, diciamo, si riesce a scandire molto meglio le note rispetto magari ad un suono più distorto, dove ogni nota invece crea questa coda di distorsione che non fa altro che creare confusione. Anche qui vi faccio sentire un esempio per rendere meglio l'idea. Sentite infatti che appena attivo il filtro, quei palm mute, quelle note molto veloci, risultano più secche e più intellegibili. E poi infine, come dicevamo prima, anche in tanti effetti troviamo qualche tipo di equalizzatore. Una cosa che si usa fare molto spesso, soprattutto in ambito di mix, è andare ad equalizzare il riverbero. Per equalizzare il riverbero si intende soltanto la parte wet, quindi il riverbero vero e proprio. E appunto nel blocco riverbero troviamo un equalizzatore a tutti gli effetti con un filtro taglia basso, un filtro taglia alto e due bande parametriche nel mezzo. Quello che si usa a fare solitamente col riverbero anche qui è andare a tagliare le basse frequenze e le alte frequenze. Primo perché un riverbero sulle basse frequenze anche lì crea appunto questo alone che rende tutto più confuso e più fangoso. Solitamente si va a mettere un filtro basso, può andare dai 300 ai 600, a volte anche a 1000 Hz, quindi eliminare completamente le basse, perché tanto fondamentalmente su quel tipo di effetto non ci interessa avere delle basse così esagerate. E vi faccio sentire che anche qua la differenza è notevole quando appunto andiamo a ripulire quella banda. Il suono risulta molto più intellegibile anche con livelli di riverbero anche abbastanza alti. Vedete che qua stessa cosa ho fatto con le alte. Infatti se lasciamo il filtro disattivato sentiremo che il riverbero ha un suono quasi metallico, diciamo così. Sentite appunto che il suono diventa molto più caldo. Anche qui vale la stessa cosa detto per i filtri in generale, cioè che non ci servono fondamentalmente frequenze troppo alte perché vanno ad invadere lo spazio di altri strumenti, e a maggior ragione vale per il riverbero per questa cosa, perché quando suoniamo una nota, anche se è brevissima, il riverbero invece la prolunga magari anche per diversi secondi. E questo fondamentalmente non fa altro che creare confusione in quella banda di frequenze. E quindi andando a tagliare le alte fondamentalmente si ripulisce. Oltre al fatto che lasciando il riverbero nella banda centrale, quindi quella dove risiede la nostra chitarra, diciamo è appunto la zona dove si percepisce di più quell'effetto, e tagliando le bande esterne diciamo si rende meno invadente l'effetto senza compromettere però la resa è l'effetto stesso che dà il riverbero.
un po' gli stessi principi poi valgono anche per il delay e per tutti gli altri blocchi simili, e quindi insomma già con questi accorgimenti vi accorgerete che potrete con alcuni semplici ritocchi migliorare notevolmente i vostri suoni. Bene, detto questo penso sia tutto per quanto riguarda questo argomento. Se ho dimenticato qualcosa o se avete domande, come sempre scrivete nei commenti o nel gruppo Telegram, insomma dove volete. Come sempre lasciate un like se il video vi è stato d'aiuto ed iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto. Detto questo vi mando un saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!